Siamo arrivati a Taranto, una mezza tappa prima di arrivare a Matera. Abbiamo preso le pucce a Lecce che ancora dovevamo mangiare nel posto più quotato. E niente, in fronte a noi, al di là delle navi, c'è questa baietta qui dove anche alcuni ragazzi fanno il bagno. Non è male l'acqua, è bella trasparente. E niente, adesso giù di pranzo, stiamo qualcoretta qua e poi si riparte per Matera. Vi faccio vedere l'ostello di Matera, che è uno spettacolo, sembra di stare in una caverna. E che sia stato inaugurato ieri, perché è veramente pulitissimo, moderno, questo stile moderno un po' retro, non lo so. È fantastico. Si chiusano i nostri letti. E qua ci sono i bagni. Siamo arrivati a Matera, siamo andati in ostello, abbiamo messo giù le cose e la ragazza alla reception, carinissima, ci ha dato un sacco di informazioni riguardo alla città di Matera, Altamura e di Gravina, le tre città che dovremo andare a visitare in questi 2 giorni, 1 giorno e mezzo. Tra l'altro ci ha detto anche che c'è un palio medievale ad Altamura, quindi sicuramente qualcosa da provare. Ragazzi giovanissimi, se non addirittura bambini, che durante tutto l'anno si esercitano, si allenano, si preparano per sognare con le mani che tremano. Mattina dell'ultimo giorno, siamo ancora a Matera, ma dobbiamo ancora visitarla perché ieri siamo stati a Gravina e ad Altamura, molto molto bella, soprattutto adesso che c'è il palio lì ad Altamura. Mi ho preso qualcosina da mangiare da portare a casa, di tipico che ci sta sempre. E adesso ci prepariamo al tour de force di oggi perché vogliamo visitare benissimo tutta Matera, ci sono tantissime cose da vedere. Luoghi, magari c'è anche qualche evento per via della capitale europea, veramente adesso cerchiamo di raccogliere tutte le energie rimaste perché siamo veramente stanchi e di concludere al meglio questo viaggio. Canta sta su cora tutte quando tu balla su un bel ride di chi stocchi e non mi fida. Oia tanera ca con domo spannamura, oia tanera amica non vogliamo fai morire. Da vedra s'avvicina, sta mano stanco corre s'avvalena, ci sappiamo c'è che sta storia è vera, state lontana dalla iatta nera.
sta moce tu si vera, o vive in dall'occhio dall'ugora. Ballerina canta, strazzo cuore a tutto quanto, tu balla su un bel rito di chi succhio non mi fido. Oh, iatta nera cago, tutto mi fa innamorare, oh, iatta nera amica, non mi fai morire. Per la cronaca, oggi doveva essere una bruttissima giornata e anche con un po' di freddo. Voi cosa ne dite? Ride canta stralzo cuore a tutte quante, tu balla su un bel rito di chi stocchia non mi fida. Oh, iatta nera cago, tu mi fai innamorare, oh, iatta nera amica, non voglio mi fai morire. Da metà si avvicina, sta mano stanca ancora si avvalena, ci sappiamo già che sta storia è vera, state lontana dalla iatta nera. Chi apre l'occhio e tu sparisci, la musica è farnuta e m'impazzisci. Ci a ta voce tu si vera, o vive in dall'occhio dall'ugora. Tu balla ride canta, strazzo cuore a tutto quanto, tu balla su un bel rito di chi succhio non mi fida. O iatta nera cago, tutto mi fa innamorare, o iatta nera amica, non mi fai morire. Siamo fermati in questo posto a Matera per pranzare e fanno qualcosa di particolare, praticamente un'insalatona loro con il pane loro chiamato cialletta. Io ovviamente da buon napoletano l'ho presa quella con i friarielli, quindi adesso era un po' fuori programma, quindi sono anche curioso di provarla. Allora, questa qui è la cialletta con i friarielli sopra e questa quella che ha preso Carlo è quella con la crusca. Tu si vera, o vive in dall'occhio dall'ugora. Tu balla ride canta, stralzo cuore a tutte quante, tu balla su un berrino di chi succhia non mi fida. Tu balla ride canta, stralzo cuore a tutte quante, tu balla su un berrino di chi succhia non mi fida. O iatta nera cago, tu mo sva innamorà, o iatta nera via, con tu bacio mi fai morire. Qui praticamente siamo dall'altra parte di Matera e qui sono tutte le caverne che hanno scavato all'epoca per tirare su, loro dicono in modo volgare, il tufo, ma comunque la roccia per fare poi tutta la città. Comunque siamo arrivati finalmente oltre il ponte tibetano, abbiamo già pagato il biglietto dell'autobus di ritorno, ma noi vogliamo arrivarci a piedi superando il fiume Gravina, Gravina come si chiama. Praticamente questa qua dovrebbe essere a fuoco, dovrebbe essere il punto un po' più facile da attraversare. Io intanto mi sono tolto le scarpe. A few moments later. Allora, questo è il risultato, che dite? Ce l'ho fatta o non ce l'ho fatta? Beh, ve lo dico io subito, no, sono caduto proprio di brutto, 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 brutto. Ce l'abbiamo fatta, alla faccia di Bear Grylls. Io ho perso tipo una gamba, ma va bene, dai. Vedi che era